Questo è il nostro viaggio con Dante. Attraverso l'inferno, il purgatorio e il paradiso, anche noi torneremo a rivedere le stelle. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura, che la diritta via era smarrita. Ah, quanto a dir qual era e cosa dura, questa selva selvaggia e aspra e forte, che nel pensiero rinnova la paura. Mentre ch'io rovinavo in basso loco, dinanzi agli occhi mi fui offerto, chi per lungo silenzio parea fioco. Quando io vidi costui nel gran deserto, miserere di me, gridai a lui. Qual che tu sia, ombra o uomo certo, risposimi, non uomo, uomo già fui, e li parenti miei furono Lombardi, e Mantovani per patria ambedui. Tu sei lo mio maestro e il mio autore. Tu sei solo colui da cui io tolsi lo bello stile che mi ha fatto onore. Vedi la bestia perché io mi volsi. Aiutami da lei, famoso saggio, che ella mi fa tremare le vene e i polsi. Ond'io, per lo tuo, me penso e discerno, che tu mi segui, ed io sarò la tua guida, e trarrotti di qui per loco eterno, ove udirai le disperate strida, vedrai gli antichi spiriti dolenti, che alla seconda morte ciascun grida, e vederai color che son contenti nel fuoco, perché speran di venire, quando che sia, alle beate genti. Io ero tra coloro che sono sospesi, e donna mi chiamò beata e bella, tal che di comandare io la richiesi. Luceva gli occhi suoi più che la stella, e cominciommi a dir soave e piana, con angelica voce in sua favella. Io sono Beatrice, che ti faccio andare. Vigna di loco, ove tornar disio. Amor mi mosse, che mi fa parlare. E poiché la sua mano alla mia pose, con lieto volto, ond'io mi confortai, mi mise dentro alle segrete cose. Quivi sospiri, pianti e altri guai risuonavan per l'aer senza stelle, perch'io al cominciar ne lagrimai. Ed egli a me, questo misero modo, tegno l'anime triste di coloro che visser senza infamia e senza lodo. Fama di loro il mondo esterno ammassa, misericordia e giustizia li sdegna. Noi ragioniamo di loro, ma guarda e passa. Ed ecco verso noi venir per nave un vecchio bianco, per antico pelo, gridando: guai a voi, anime prave! Non isperate mai veder lo cielo. E il duca lui, Caron, non ti crucciare. Vuolsi così, colà dove si puote, ciò che si vuole, e più non dimandare. Io venni in luogo da luce muto, che mugghia come fa mal per tempesta. Da contrari venti è combattuto. La bufera infernal, che mai non resta, mena gli spiriti con la sua rapina, voltando e percotendo li molesta. Amor che al cor gentil ratto s'apprende, prese costui della bella persona che mi fu tolta, il modo ancor m'offende. Amor che a nulla amato amar perdona, che come vedi ancor non m'abbandona. Amor condusse noi ad una morte, Caina attende chi vita ci spense. Noi leggevamo un giorno per diletto di Lancillotto come amor lo strinse. Soli eravamo e senza alcun sospetto. Per più fiate gli occhi ci sospinse quella lettura e scolorocci il viso, ma solo un punto fu quel che ci vinse. Quando leggemmo il disiato riso, esser baciato da cotanto amante, questi, che mai da me non fia diviso, la bocca mi baciò tutto tremante. Galeotto fu il libro che io scrissi. O Tosco, che per la città del fuoco vivo ten vai così parlando onesto, piacciati di restare in questo loco. La tua loquela ti fa manifesto di quella nobil patria natio, alla quale forse fui troppo molesto. Ed ei mi disse: volgiti, che fai? Vedi la farinata che si è dritto, dalla cintola in su tutto il vedrai. Io aveva già il mio viso nel suo fitto, ed ei s'ergea col petto e con la fronte, come avessero inferno a grandi spitto. Non fronda verde, ma di color fosco, non rammischietti, ma nodosi e involti, non pomi veran, ma stecchi con tosco. Allor porsi la mano un poco avante, e colsi un ramuscello da un gran pruno, e il tronco suo gridò: perché mi schiante? Da che fatto fu poi di sangue bruno, e ricominciò a gridar: perché mi scerpi? Non hai tu spirito di pietà d'alcuno? Uomini fummo, e or siamo fatti sterpi. Io son colui che tenne ambo le chiavi del cor di Federigo, e che le volsi, serrando e disserrando, sì soavi, che dal segreto suo quasi ogni uom tolsi. L'animo mio, per disdegnoso gusto, credendo col morir fuggir di sdegno, ingiusto fece me contra me giusto. Per l'argine sinistro volta dienno,
ma prima aveva ciascun la lingua stretta, codenti verso l'orduca per cenno, ed egli aveva del cul fatto trombetta. Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, pur come quella cui vento affatica. O frati, dissi, che per 100 miglia perigli siete giunti all'Occidente, a questo tanto picciola vigilia, dei vostri sensi che, è di rimanente, non vogliate negar l'esperienza di retro al sol, del mondo senza gente. Considerate la vostra semenza, fatti non fosti a vivere come bruti, ma per seguir virtute a conoscenza. La bocca sollevò dal fiero pasto, quel peccator, forbendola a capelli del capo, che egli avea di retroguasto. Però non lagrimai, né risposi io, tutto quel giorno nella notte appresso, infin che l'altro sol nel mondo uscio, ond' io mi diedi già cieco a brancolar sopra ciascuno, e tre di li chiamai, poi che i fui morti, poscia più che il dolor poté il digiuno. Salimmo su, e il primo ed io secondo, tanto che io vidi delle cose belle, che porta il cielo per un pertugio tondo, e quindi uscimmo a riveder le stelle. Percorrer miglior acqua al tale vele, omai la navicella del mio ingegno, che lascia dietro a sé marsi crudele, e canterò di quel secondo regno, ove l'umano spirito si purga, e di salire al ciel diventa degno. Or ti piaccia gradir la sua venuta, libertà va cercando, è sì cara, come sa chi per lei vita rifiuta. In Exitu Israel d'Egitto cantavano tutti insieme a una voce, con quanto di quel salmo è poi scritto. Poi fece il segno lor di Santa Croce, ond'ei si gittar tutti in sulla piaggia, ed ei s'engì come venne veloce. Matto chi spera che nostra ragione possa trascorrere l'infinita via, che tiene una sostanza in tre persone. State contenti, umana gente alquia, che se potuta veste veder tutto, messire non era parturir Maria. Io mi volsi ver lui, e guardai il fiso. Biondo era, e bello, e di gentile aspetto, ma l'un dei cigli un colpo aveva diviso. De, quando tu sarai tornato al mondo e riposato della lunga via, seguito al terzo spirito al secondo, ricorditi di me che son la pia. Siena mi fe, di specie mi maremma. Salsi colui che non è nata pria, disposando, ma via con la sua gemma. Ai Servitalia, di dolore ostello, nave senza nocchiere in gran tempesta, non donna di provincia, ma bordello. Aguzza qui, lettor, ben gli occhi al vero, che il velo è ora ben tanto sottile, certo, che il trapassar dentro è leggero. Io vidi quell'esercito gentile, tacito, poscio a riguardare in sue, quasi aspettando, pallido ed umile. E vidi uscir dall'alto e scender giù due angeli, con due spade affocate, tronche e private delle punte sue. Buio d'inferno di notte privata, d'ogni pianeta sotto pover cielo. Quant'esser può di nuvol tenebrata, non fece al viso mio sì grosso velo come quel fumo chi vivi ci coperse, né al sentir di così aspro pelo. A maggior forza, a miglior natura, liberi soggiacete, e quella cria la mente in voi che il ciel non ha in sua cura. Però se il mondo presente disvia, in voi è la cagione, in voi si cheggia, e io ne sarò or vera spia. Ed egli a lui, tu prima mi inviasti verso Parnaso a ber nelle sue grotte, e prima presso Dio mi alluminasti. Facesti come quei che va di notte, che porta il lume dietro e sé non giova, ma dopo sé fa le persone dotte. Quando dicesti, secol si rinnuova, torna giustizia e primo tempo umano, e progenie discende dal ciel nuova. Per te poeta fui, per te cristiano. Ma di, se io veggio, qui colui che fuori trasse le nuove rime, cominciando, donne che avete intelletto d'amore. E io a lui, io mi sono un che, quando amor mi ispira, noto e da quel moto che ditta dentro va significando. Come la scala tutta sotto noi fu corsa, e fummo in sul grado superno. In me ficcò Virgilio gli occhi suoi e disse, il temporal fuoco e l'eterno veduto hai, figlio. E sei venuto in parte, ove io per me più oltre non discerno. Non aspettarmi io dir più, né mio cenno. Libero, dritto, sano è tuo arbitrio, e fallo fora non fare a suo senno. Così, dentro una nuvola di fiori, che dalle mani angeliche saliva, e ricadeva in giù, dentro e di fuori, sopra candido vel cinta d'oliva, donna m'apparve, sotto verde manto, vestita di color di fiamma viva. Io ritornai dalla Santissima Onda,
è fatto sì come piante novelle, rinnovellate di novella fronda, puro e disposto a salire alle stelle. La gloria di colui che tutto muove per l'universo penetra e risplende, in una parte più e meno altrove, nel cerchio più della sua luce prende. Fui io e vidi cose che ridire ne sa, né pochi di lassù discende. Nell'ordine che io dico, sono acclina, tutta natura per diverse sorti, per il principio loro è men vicino, onde si muovono a diversi porti, per lo gran mar dell'essere, e ciascun con istinto ha l'idato che la porti. L'uno al pubblico segno i gigli gialli oppone, e l'altro appropria quella parte, sicché forte a vedere quasi più falli. Faccian gli ghibellin, faccian loro arti sott'altro segno, che mal segue quello sempre chi la giustizia è lui di parte. Quasi partio Ippolito d'Atene, per la spietata e perfida Noverca, tal di Fiorenza partir ti conviene. Questo si vuole e questo già si cerca, e tosto verrà fatto a chi ciò pensa, là dove Cristo tutto di si merca. Tu lascerai ogni cosa diletta più caramente, e questo è quello strale che l'arco dell'esilio pria saetta. Tu proverai sì come sa di sale lo pane altrui, e come è duro calle lo scendere e il salir per l'altrui scale. Indi rispose, coscienza fusca, o della propria o dell'altrui vergogna pur sentirà la tua parola brusca. Ma non di men, rimossa ogni menzogna, tutta tua vision manifesta, e lascia pur grattar dove è la rogna, che se la voce tua sarà molesta nel primo gusto vital nutrimento, lascerà poi quando sarà digesta. Qual è il geometra che tutto si affigge? Per misurarlo cerchio e non ritrova, pensando quel principio onde egli indige. Tale era io a quella vista nuova. Veder voleva, come si convenne, l'imago al cerchio e come vi si indova. Ma non eran da ciò le proprie penne, se non che la mia mente fu percossa da un fulgore, in che sua voglia venne. All'alta fantasia qui mancò possa. Ma già volgeva il mio desiro e il velle, sì come ruota che ugualmente è mossa l'amor che muove il sole e le alte stelle. E un grazie a Dante e alla quarta C.